La luna, un disco pallido e perfetto, saliva lenta nel cielo. Tuffava bagliori argentei sull'erba alta, creando un mare mosso di ombre e luci. Antonella camminava, i piedi affondavano nel verde umido. Ogni passo rilasciava un sospiro leggero dal prato. L'aria della sera portava il profumo dolce della terra bagnata e di fiori sconosciuti. Il vento, un sussurro costante, le accarezzava i capelli sciolti sulla schiena, un brivido freddo sulla pelle. Lei non sentiva il freddo, guardava la luna, così grande, così vicina. Sempre uguale, mormorò, la voce quasi un soffio. Tu sì, sempre uguale. Un lungo stelo d'erba le sfiorò la guancia. Lei lo prese tra le dita, lo strinse. Il suo cuore era un peso, un sasso freddo. Ogni anno la stessa luna piena di fine estate. Ogni anno lei qui. Pensavo che un giorno sarebbe stato diverso, disse, rilasciando lo stelo. Cadde nel buio. Pensavo che un giorno non sarei più venuta. Un piccolo grillo iniziò il suo canto, un suono meccanico e ripetitivo. Poi un altro e un altro ancora. Il prato si riempiva di piccole voci. Antonella si fermò, chiuse gli occhi. L'odore dell'erba fresca le entrava nei polmoni. Quando li riaprì, una lacrima le scendeva sulla tempia, fredda. Non è cambiato niente, sussurrò. Solo io sono più stanca. Si sentiva così piccola sotto quel cielo immenso. Il vento le scompigliava la frangia. Le sue mani si strinsero. Sentiva il bisogno di parlare, anche se non c'era nessuno. Ricordo quando venivamo qui, iniziò, la voce roca. Tu correvi, ridevi. Io cercavo di prenderti. Un sorriso triste le mosse le labbra. Il ricordo era nitido. Il prato non era così buio allora. C'era sempre una luce, anche di notte. Dicevi che la luna ci guardava, continuò. La sua mano si sollevò verso il cielo, che era la nostra amica silenziosa. Il fruscio dell'erba rispose. Il vento si fece più forte, quasi un abbraccio. Antonella si sentì un po' meno sola. Eri così pieno di sogni, disse, un nodo alla gola. Il mondo era un posto grande e bello per te. Lei camminava di nuovo, i suoi passi lenti, incerti. L'erba le arrivava alle ginocchia. Sentiva il contatto delle foglie sul vestito. Era un vestito leggero, scuro. Io avevo paura, ammise, paura di tutto, di perderti, di non essere abbastanza. La luna brillava più forte ora, un faro nel nero. Le nuvole, lunghe strisce grigie, passavano veloci davanti al suo volto, come pensieri fugaci. Tu mi dicevi, Antonella, non pensare troppo, vivi. La sua voce si spezzò. Come posso vivere senza te? Si sedette lentamente sull'erba, le gambe incrociate. Il freddo della terra le penetrava i vestiti, non le importava. Guardava il cielo come se potesse trovarlo lì, tra le stelle.
Non ho saputo proteggerti. La sua voce era un lamento. Non abbastanza. Un piccolo gufo ruppe il silenzio. Il suo richiamo malinconico si sparse nell'aria. Antonella lo ascoltò. Sembrava capire il suo dolore. Ogni notte la stessa domanda, continuò, i suoi occhi lucidi. Ho fatto bene, ho fatto male. Il vento portava via le sue parole, le disperdeva nel vasto campo. Le sembrava che il prato stesso respirasse con lei, un gigante silenzioso. Promettemmo di non lasciarci mai, disse. La sua mano si posò sul cuore. Non ricordi? Qui, sotto questa luna. La promessa era chiara nella sua mente. Le parole risuonavano come se fossero state dette ieri. Erano bambini allora, pieni di speranze semplici. Ma la vita non è una favola, sospirò. La vita è difficile, a volte è crudele. Un brivido la percorse, non per il freddo. Era il ricordo del giorno in cui tutto era cambiato. Il sole era alto, non la luna. Il prato era verde brillante, non blu scuro. Mi manchi. La sua voce era appena audibile. Mi manchi ogni giorno, ogni ora. Si sdraiò sull'erba, il viso rivolto verso la luna. Le stelle erano milioni di piccoli occhi che la guardavano. Erano così tante, così lontane. Mi chiedo dove sei, se mi vedi, se senti le mie parole. Il vento le sussurrò qualcosa all'orecchio, un suono indistinto, come se il prato stesso le rispondesse. Lei chiuse gli occhi di nuovo. Immaginò le sue braccia attorno a sé. Non voglio dimenticare, mormorò. Non posso. La memoria era un tesoro fragile. Aveva paura di perderlo, di vederlo svanire come la nebbia del mattino. Ogni passo qui è un passo nel passato. Ogni filo d'erba un ricordo. Sentiva l'odore della terra, il tocco fresco dell'erba contro la pelle. Ogni dettaglio era importante. Eri il mio tutto, il mio sole, la mia luna. Il pensiero la colpì, forte. La luna era lì, grande e piena, ma era una luna fredda, non il sole caldo che lui era stato per lei. Ma forse devo lasciarti andare, ammise. Una nuova lacrima le bagnò la guancia. Ma come si fa? Era una domanda senza risposta. Come si lascia andare una parte di sé, un pezzo del proprio cuore? L'amore non finisce, vero? Chiese, alzandosi lentamente. I suoi vestiti erano bagnati d'umido. Non le importava. Guardava il cielo come se potesse trovarlo lì, tra le stelle. Devo trovare un modo, disse, la voce più ferma. Per te, per me. Un piccolo fiore selvatico, bianco, spuntava dall'erba. Lei si chinò, lo raccolse con delicatezza. I petali erano morbidi, il profumo tenue. Questo fiore, disse, stringendolo, è piccolo, ma è forte. Il fiore aveva resistito al vento, al freddo della notte. Era lì, vivo. Anche io posso essere forte, continuò. Non devo essere come l'erba che si piega. Posso essere come il fiore che resiste. Il suo sguardo si fece meno triste, più risoluto. Non era un addio, era una promessa.
Non ti dimenticherò mai, disse, guardando la luna, ma la mia vita deve continuare e tu sarai sempre una parte di essa. Antonella respirò profondamente. L'aria era ancora fredda, ma ora sentiva anche il profumo dell'alba che si avvicinava, sottile, promettente. Il cielo all'orizzonte iniziava a schiarirsi, una striscia di rosa e arancio. La luna ancora alta sembrava un po' meno solitaria. Grazie, sussurrò, per tutto. Lei si voltò, il fiore bianco stretto nella mano. Cominciò a camminare verso casa, lasciandosi alle spalle il prato, il vento, la luna piena. Il suo cuore era ancora pesante, ma ora c'era una piccola nuova luce, un piccolo fiore di speranza. Il fruscio dell'erba sembrava accompagnarla, non più un lamento, ma un addio gentile.